Performance di Cosenza nella classifica delle città più green d'Italia, secondo quanto emerge dalla 28esima edizione del rapporto ecosistema urbano, realizzato da Lega Ambiente in collaborazione con Ambiente Italia e il Sole 24 Ore, sulla base di 18 indicatori in 5 settori, Ambiente, Aria, Acqua, Mobilità e Rifiuti. Nella classifica, capeggiata da Trento con al secondo e al terzo posto, rispettivamente Reggio, Emilia e Mantua, e monopolizzata da città medie e piccole del nord, la sola eccezione è Cosenza. Quinta nel 2018, era ottava l'anno scorso, ma è arrivata quarta, grazie in particolare al primo posto per basso numero di incidenti e acque depurate, il quarto per le isole pedonali, il quinto per la diffusione del solare termico e fotovoltaico su edifici pubblici e il nono per la ciclabilità.